Il cielo è di tutti Gianni Rodari Qualcuno che la s'allunga mi spieghi questo mistero Il cielo è di tutti gli occhi, di ogni occhio è il cielo intero È mio quando lo guardo, è del vecchio, del bambino Del re, dell'ortolano, del poeta, dello spazzino Non c'è povero tanto povero che non ne sia il padrone Il coniglio spaurito ne ha quanto il leone Il cielo è di tutti gli occhi, ed ogni occhio, se vuole, si prende la luna intera Le stelle comete, il sole Ogni occhio si prende ogni cosa e non manca mai niente Chi guarda il cielo per ultimo non lo trova meno splendente Spiegatemi voi dunque, in prosa o in versetti Perché il cielo è uno solo e la terra è tutta a pezzetti Musica di Antonio Panzera Grazie a tutti.